Buonasera a tutti voi. Mi trovo a Estercili in via Garibaldi e sto raggiungendo Gineida. Se siete curiosi di sapere perché, allora io, bene che ti conto. Vi voglio mostrare il nostro splendido monumento, non per la sua bellezza architettonica, ma perché per noi ha un valore affettivo importantissimo. Splendido e meraviglioso è il murale che c'è dietro, che rappresenta il treno che ci ha riportato in patria i tanti soldati che hanno partecipato alle guerre. Oggi questo monumento è particolarmente elegante perché è abbellito da questa ghirlanda di fiori che, come dire, i familiari delle vittime, dei soldati che hanno partecipato alla guerra, dei soldati caduti, hanno realizzato come ogni anno. Io per tantissimi anni ho partecipato alla realizzazione di questa corona che prima era triangolare, molto bella. Quando a prepararla erano tantissime persone. Finalmente è sparito il traffico da Gineida. Io ci passo tutti i giorni, diverse volte al giorno, e non c'è mai nessuno, a nessun'ora, specialmente in questa, un deserto totale. Oggi c'era il mondo, mi sentivo proprio un vigile nel cuore di una metropoli. Torniamo al discorso serio dei caduti. Qui, ai piedi del monumento, vengono deposte da un po' di anni a questa parte dei mazzolini di fiori oppure delle rose. Io ho buttato l'occhio su questa che riporta il nome Buiantonio, era il fratello di zia Esterina. E lui è mancato, è morto durante i bombardamenti del 43 a Cagliari, infatti è sepolto in uno dei cimiteri di questa città, della nostra città. Poi tra gli altri nomi ci sono tanti soldati che io in qualche maniera ho conosciuto per mezzo dei racconti dei miei nonni, ma anche dei loro familiari che appunto ogni anno li incontravo spesso a Estercili, ma in occasione della preparazione di questa corona, il 3 novembre, le incontravo sempre in chiesa. E Estercilina era una di quelle che alla fine di questo lavoro ci offriva sempre dei cioccolatini, succhi di frutta, le brioche, ma tante altre signore portavano i dolcini ed era un momento molto bello. Forse l'unica ancora in vita di queste anziane è zia Raffaela, non me ne vengono in mente altre. Zia Marianna alla fine portava sempre delle rose che mettevamo in cima alla corona, le portava da noi a lei, e poi ricordo zia Rosina, ma erano veramente tantissime. Questo rito a Estercili si è conservato ancora oggi e tra l'altro la corona di quest'anno era veramente deliziosa, perfetta, questa formazione floreale con questi colori così ben abbinati, che preferisco alle corone di alloro che preparano i fiorai, perché questa racconta di un rito, racconta dell'attaccamento degli estercilesi ai soldati che non sono tornati mai più. Nella mia famiglia abbiamo perso il fratello di mia bisnonna disperso in guerra durante la prima guerra mondiale, il fratello di nonno Deplano, Adolfo, morto in campo di battaglia. E comunque a tutti i soldati va il nostro pensiero e un caloroso ringraziamento a tutte le persone che si sono adoperate affinché questa giornata li ricordasse nel migliore dei modi. E io adesso mi appresto a tornare a casa, seguita e accompagnata dalla splendida luna piena che posso ammirare ogni tanto girandomi, perché oramai ce l'ho di spalle. Vi saluto, vi auguro una buona serata e a Trusanus con saluti. Ciao e Zibrisanus.